quando trovo qualcun che me la mena la mia capretta a pascolar sul monte tutta la sento di dolcezza piena guizzar pel gusto che le brilla in fronte e se poi qualche d'un me la rimena corro tosto a lavarla ad una fonte indi l'asciugo e non è asciutta appena che a trastullarsi ancor le voglie a pronte sempre sana e piacente al caldo e al gelo va intorno e con gli scherzi altrui diletta tanto la tenni e l'educai con zelo eccola qui che una carezza aspetta fresca pulita e non le pute il pelo dite chi vuol baciar la mia capretta